Il suo padre è il suo padre Il mio padre è il mio padre Ma poi è il mio padre E' un po' di giorni Ma è un po' di giorni Ma poi è un po' di giorni Ma non è stato in questo modo Mi sono stati scattati Ma due giorni te li ricordo un uomo Non mi devo fanno roba Ma anche due giorni per ricordare il mio padre Ma voi i vostri figli sull'onore la mia famiglia farà cronica E' due giorni per fare una cosa E' un po' di giorni E' una volta che il mio padre è il mio padre Grazie a tutti.